Da Estremo Oriente a Estremo Oriente, ma la sostanza è più che italiana, è targata Nord-Est, marca trevigiana, uno shopping da 467 milioni di euro. Shopping cinese anche nel settore delle costruzioni. Lo storico marchio italiano per Mastilisa, trevigiano di Vittorio Veneto, passa di mano dalla multinazionale giapponese della Lixil al gruppo cinese Grand Land. L'acquisizione, secondo i vertici, consentirà alla società di unire le proprie complementarietà con un'altra azienda leader di mercato di dimensioni globali. L'attuale amministratore delegato della società, Riccardo Mollo, che continuerà a ricoprire lo stesso ruolo dopo il completamento della integrazione, ha assicurato che la società manterrà la sua autonomia a livello operativo. Una realtà fondata da Vittorio Veneto nel 1973 con il nome di Industria Serramenti in Alluminio. Con l'acquisizione della ditta australiana Permastel Industry, la società italiana ha preso il nome di Permastelise ed ha avviato un complesso processo di internazionalizzazione. Attualmente il gruppo italiano ha un giro d'affari di 1,4 miliardi di euro ed è tra i leader mondiali nei rivestimenti architettonici in vetro e acciaio per edifici, che nel 2015 ha costituito l'84,5% del suo fatturato. La cinese Grand Land, di base nello Shenzhen, ha invece registrato un fatturato di 10,8 miliardi di euro nel 2016 ed è considerata tra le 500 società cinesi più influenti a livello di costruzioni decorative e architettoniche.